Catania abbraccia la città idealmente e un Catania ambizioso pronto a grandi sfide. Sì, facevo questa riflessione salendo le scale. È passato poco più di un anno dalla presentazione del gruppo Pelligra l'anno scorso, dopo la manifestazione di interesse, ed un anno sono state fatte tante belle cose, soprattutto abbiamo riconquistato la Serie C. Oggi presenteremo la squadra appunto qui al Comune insieme al sindaco Trantino. Sarà anche l'occasione per dare una cenna a quelli che sono stati i lavori e quelli che sono i lavori allo stadio, tutti in un clima di grande entusiasmo. E se pensiamo a quello che è accaduto ad aprile dell'anno scorso con il fallimento del Catania, certamente ecco, di passi in avanti ne abbiamo fatti tanti e di questo ne siamo veramente felici e da tifoso ne sono veramente orgoglioso. È convinto che al bando al secondo qualcuno si presenterà adesso? Ma è una delle tante iniziative che abbiamo messo in cantiere. Io ritengo di sì, ero fiducioso prima, sono fiducioso adesso, quindi tra l'altro dopo il lavoro di restyling che è stato fatto al Massimino sicuramente un gestore sicuramente ci aiuterebbe non poco nella gestione appunto di un impianto così importante come quello dello stadio Angelo Massimino. È un Massimino che si avvicina al sold out per la prima Catania Crotone. Sì, c'è grande entusiasmo, l'entusiasmo è dato anche dai numeri degli abbonati, decisamente molto più alti rispetto ad altre città, seppur di grandi tradizioni, e quindi questo fa capire qual è l'importanza del calcio a Catania. E del resto lo voglio anche sottolineare: quando ci fu la manifestazione di interesse si presentarono ben 5 gruppi importanti a testimonianza che appunto Catania vale e soprattutto vale il calcio a Catania. Cosa le dà maggiore soddisfazione vedendo anche ieri il Massimino tutto illuminato? Avete fatto le prove anche delle torri faro? Sì, devo dire che è stato un momento di grande soddisfazione. Eravamo insieme ai direttori di Caro e Finocchiaro, ci siamo un po' goduti questa nuova illuminazione. Ecco, un momento importante che coincide col momento della squadra, col fatto che abbiamo adesso una nuova società e che un po' coincide col lavoro che abbiamo portato avanti con la precedente amministrazione, con la giunta Pogliese, cioè questo restyling di tutti gli impianti sportivi. E mi permettetemi anche di sottolineare che oltre al calcio Catania è anche ben rappresentata nelle altre discipline, quindi si può dire che davvero lo sport è il fiore all'occhiello della nostra città.